Asparago bianco friulano Asparago bianco friulano, un'altra chicca della nostra gastronomia, ma anche della nostra produzione orticola. Nascono a Tavagnacco, dove si tiene addirittura la prima, la più importante sagra, è nata nel 1935. Poi Tavagnacco, nello sviluppo industriale, ha un po' abdicato al suo ruolo di primato e adesso si produce nella zona di Fossolaun, nella zona di Nogaredoltore e nell'area del tagliamento e del varmo, dove i terreni sono particolarmente sabbiosi. La curiosità del nostro Asparago è che è molto delicato, ha una bella sapidità, si raccoglie al mattino perché deve essere bianco, a differenza del verde, che può uscire alla luce del sole e permette una grande duttilità in cucina. Attorno all'Asparago nel 1981, un grande giornalista della RAI, Isi Benini, si inventò l'Asparagus, questa tornata di grandi ristoranti, sei ristoranti, che ogni due anni l'hanno reinterpretato in cucina in maniera sempre diversa. La collezione delle ricette dell'Asparagus è straordinaria, ma ha contribuito molto anche a lanciare sul mercato, non solo nostrano, ma italiano e anche internazionale, l'Austria per esempio è un grande cliente, grazie a queste manifestazioni che si sono svolte anche in terra austriaca, dicevo che l'Asparagus ha contribuito moltissimo a lanciare questo ortaggio. Una ricetta che viene da uno di questi ristoranti, che poi è il ristorante da tonico, il suo interprete, che è lo chef Roberto, che tra l'altro non così sta, fu l'unico che ha fatto tutte le tornate dell'Asparagus. Una ricetta molto semplice, asparagi in bella vista, 20 asparagi bianchi lessati, 20 asparagi vergi, 4 uova a sode, alcune foglie di radicchio culpoc, alcuni cubetti di pomodoro, extravergine, un po' di aceto di vino, sale e pepe. Lavate il radicchio disponente nei piatti di servizio a piacere, adagiate sopra le uova a sode tagliate a spicchi e gli asparagi disposti incrociati e disordinatamente. Condite il tutto con la vinaigrette che avete preparato in precedenza e decorate i piatti con cubetti di pomodoro, il vino, il friulano. Grazie